Oh mio Dio Milano! E' più fortunata di me! No, non ci riesco! Ho fritto un gol! Buongiorno, salvaresti! Su! Scusa, ma quello è un piatto di scena? Sì, sì, questo è un piatto di scena! E' qui che avviene la magia! Ma te ne vai! No, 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 la prego! Questa è la più bella parrucca in giro spettacolo! Me la invidiano tutti! Mettiamo il mastice! Ma dove lo metti il mastice? Hai capito? C'è musica, c'è caffè, si piacchera! Ah, sai cosa mi piace tantissimo i due capelli? E' che da vicino! Oh mio Dio Milano! Non mi scapperà! Ma devi essere sicura che ti pagherà! Ha detto due! Io quattro e poi! Lui mi ha dato tre! Di più che cosa vuoi! Facciamo check! We are ready for the show! For the pretty woman tonight! So it's gonna be great! Attili amici a casa, questo centro tavola meraviglioso per tutte le vostre tavole, signori! Vada! Uno, due, tre! Vecchi c'è, vecchi c'è! Merda, merda, merda! Amber Marberolo! Good show, good show! Have fun! Ah, dai, la se recommenza! Siamo pronti qua, qui dentro c'è un po' che sono abbracciato. Siamo pronti qua, qui dentro c'è un po' che sono abbracciato, qui dentro c'è un po' che sono abbracciato. Ciao Vico. Marti guarda qua un attimo. Miki. Porca! Madonna ma ti sei pazzo. Ecco Simba tutto questo un giorno sarà tuo. Il cambio. Il cambio. Questo cambio mi distrugge, ciao. Il sogno continua, non ci voglio pensare che mai farei e dove andrei quando dopo i sei giorni uscirò. Maestro come è andata? Bene bene. Alla grande emozione. Esatto. Grazie. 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 Grazie.